Vai qui, vai sopra con lui, vai là, dai! Lui stocca l'altro stava arrivando Da Rodrigo Gianni, saltalo Buona Buona Nooo E là, voli! Sì! Sì, voli! Sì! E l'è in questo? Ha segnato il numero di città E ci sono Leonardo! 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 Ah Oh Uuh Boah All reappe E Oh Should've Ha ha Grazie.